Sicilia 25.000 somministrazioni di AstraZeneca, si riducono i capi di imputazione dell'inchiesta sui dati Covid, ma si preannunciano nuovi sviluppi, il pool ha svolto nuove indagini. Blitz dei carabinieri a Raffadali, uomo sorpreso con un arsenale di armi e droga in casa. Caso Open Arms, Salvini rinviato a giudizio, negare il diritto alla paternità per un uomo violento, sul caso si pronuncerà la Cassazione. Calcio eccellenza per l'Acragas, un'altra domenica mare, il gigante sconfitto a San Cataldo. Basket, la Fortitudo si arrende contro il Piacenza. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. In Sicilia 25.000 dosi di somministrazioni con AstraZeneca. Un imprenditore arriva da Roma per vaccinarsi. Il servizio del nostro direttore Arturo Cantella. È stato un successo la 3 giorni straordinaria voluta dal presidente della regione Nello Musumeci, che ha consentito la libera vaccinazione dei cittadini da 60 anni in su senza alcuna prenotazione preventiva ai vari siti. Per smaltire le 100.000 dosi di AstraZeneca si è data la possibilità liberamente di vaccinarsi in uno dei centri vaccinali, bastava mettersi in fila per avere iniettato il vaccino AstraZeneca. Ricordiamo che per via dei pochissimi casi di trombosi che si sono verificati anche in Sicilia, la gente era molto impaurita nell'uso del vaccino, invece con questa apertura in parte è stata allontanata e le persone hanno capito che era meglio vaccinarsi che correre il rischio di prendere il virus del Covid-19. Addirittura un cittadino è arrivato da Roma a Palermo per vaccinarsi contro il Covid. È Giuseppe Rocchia, di 64 anni, imprenditore, che saputo dell'Open Weekend, l'iniziativa del governo Musumeci, ha preso il primo volo per Palermo, diretto poi al lab vaccinale allestito all'ex fiera del Mediterraneo. Sono venuto qui a vaccinarmi a Palermo perché a Roma i tempi di attesa non si sapeva neanche quando potevo farlo, anche se ho superato 60 anni, però i tempi erano ancora indefiniti. Mentre qui ho avuto la fortuna, grazie al Presidente della Regione Musumeci, quello di questa weekend della vaccinazione AstraZeneca per le persone oltre i 60 anni, e quindi mi è sembrata un'ottima occasione. Io sono atterrato stamattina col volo da Roma, sono arrivato puntuale, ho fatto veramente, penso nell'arco di 8-10 minuti, anche il tampone presso il T3 dell'aeroporto di Palermo, tutto ben organizzato, mi hanno subito dato l'esito nel giro di 7-8 minuti. Ho avuto l'esito del tampone e quindi è stata un'ottima esperienza. La campagna speciale di vaccinazione fatta nei 3 giorni nei 66 hub e centri vaccinali dell'isola ha registrato percentuali di somministrazione del vaccino AstraZeneca 4 volte superiori rispetto ai giorni passati. Al momento il dato parziale è di 25.000 dosi. Un dato ancora provvisorio che ha portato la nostra isola ad oltre 1.100.000 dosi iniettate. Soddisfazione è stata espressa dal presidente della regione Musumeci, che durante la visita al lab catanese ha annunciato che, vista la massiccia adesione, si sta valutando il caso di riproporla durante il prossimo weekend. Anzi, da parte del segretario regionale dell'UGL, la proposta di allargare la platea degli aventi diritto anche a chi ha sotto i 60 anni. La macchina organizzativa della regione siciliana sta funzionando alla perfezione. L'esperienza dell'Open Day che abbiamo voluto avviare nella nostra isola ha dato in questo fine settimana oltre 70.000 vaccinati, di cui 25.000 con AstraZeneca, segno evidente che i cittadini hanno superato la iniziale diffidenza e hanno compreso che l'unica strada da imboccare per uscire da questa terribile esperienza è appunto il vaccino. Valutiamo se nel prossimo fine settimana vada riproposta la iniziativa, ma intanto voglio davvero ringraziare tutto il personale sanitario, infermieristico, del volontariato, che ha consentito questo straordinario successo. Ormai dobbiamo andare avanti su questa strada, speriamo che da Roma
le dosi promesse arrivino per liberarci definitivamente da questa tragica e difficile esperienza. Una donna di 61 anni è ricoverata in rianimazione all'ospedale Papardo di Messina per una sospetta trombosi. È stata prima ricoverata nell'ospedale di Patti e poi trasferita a Messina. Sono in corso verifiche su eventuali collegamenti col vaccino AstraZeneca che le è stato somministrato lo scorso 3 aprile. La donna ha avvertito un forte mal di pancia iniziato alcuni giorni dopo la vaccinazione. I medici ipotizzano una trombosi all'arteria menentrica. La signora è in condizioni stabili, non è intubata e risponde bene alla terapia con anticoagulanti. Ma l'idea è che hanno gestito male l'informazione e quindi la gente è spaventata. Quando si spaventa la gente diventa irrazionale, anche se l'AstraZeneca magari avrà in percentuale la stessa percentuale di malattie del Pfizer, però uno è spaventato. Per cui le colpe sono sempre di coloro che fanno informazione terroristica, perché hanno fatto un tipo di informazione terroristica. Lo farei. Perché? Perché tutto quello che si sente dire sinceramente un po' di paura c'è, quindi meglio fare una cosa più sicura. Infatti io sto aspettando, prima gli altri si fanno quello che si devono fare, poi casomai si vedrà. Lei si sente fortunato che ha fatto il Pfizer rispetto a quanto si è sentito in questi giorni? Ma non si tratta di fortuna, si tratta delle patologie che uno ha. Io gli ho descritto la patologia che effettivamente ci sono documentate e loro c'è stata proprio l'amnesi che ha stabilito che mi spettava, era più consigliabile fare Pfizer. E se lei non avesse avuto patologie e la chiamavano per fare AstraZeneca, ci avrebbe pensato o l'avrebbe fatto comunque ad occhi chiusi? No, a occhi chiusi non credo, i vaccini tutto sommato qualche problema lo danno. Però non mi sarei posto il problema dell'AstraZeneca che possa essere un vaccino valido o meno. Nessuna preoccupazione, tranquillo, deciso. Io d'altronde ho sempre fatto vaccini, perché lavoravo all'estero e quindi tutte le volte che andavo a lavorare all'estero venivo vaccinato. Che messaggio vuol dare in questo momento a quei tanti cittadini che magari avevano prenotato, erano pronti a fare la vaccinazione e poi si sono tirati indietro e hanno qualche perplessità? Guardi, io onestamente è una cosa molto ma molto personale. Credo che la decisione spetta a ogni singolo. Ritengo comunque, e questo è il motivo per cui sono qua, che l'unica via d'uscita è vaccinarsi. Questa è l'unica via d'uscita. Tutte le altre cose, distanziamento, mascherine, servono sicuramente, ma il vaccino è fondamentale. Sono perfettamente convinta, la vaccinazione, come diceva il Signore, è l'unica via d'uscita, quindi spero che più persone possibili facciano questa scelta in maniera libera e responsabile. Preoccupato? No, niente, è normale. È meglio vaccinare da niente. Vaccinarsi è un dovere per sé e per gli altri, è l'unico modo per poterci tutelare, non c'è altro. Chiedono di riaprire subito perché i contagi da coronavirus all'aperto sono limitati. Oggi in protesta a Palermo davanti alla presidenza della regione i lavoratori dei mercati, delle sagre e delle fiere provengono da tutta la regione. C'è il servizio. Questo è un grido, uno dei piccoli gridi che vorrei dare, proprio abbiamo famiglia, abbiamo tutto quello che sussiste una famiglia, loro ci dicono chiudi, ma come? Senza mandarci i ristori, senza niente, come si fa? Io dal 7 aprile che ho il furgone posato a casa chiuso, senza poter uscire, senza poter lavorare, ho cose da pagare, le tasse continuano sempre a correre, ci arriva immondizia, ci arriva tutto, solo pubblici, ora il rinnovo delle licenze. Dico, ma veramente ci vuole un cuore. Quello che ha fatto il signor Draghi è una presa in giro, ha detto quello che già si aspettava, è anticipato di una settimana perché tutto era previsto per il 3 maggio, le aperture, e poi ha fatto un'apertura dove che non c'è niente di apertura, c'è solo se siamo in zona gialla, potranno riaprire
quelle categorie che avranno la possibilità di mettere tutto fuori. Cioè, ma questo che dopo 14 mesi che risoluzione è? A un mese che facciamo tutti i giorni manifestazione, siamo stati a Roma per cercare di sensibilizzare che qua c'è un compartimento dei lavoratori che ormai sono al fallimento più totale, ormai sono in mano agli usurai, non ce la facciamo più, veramente non ce la facciamo più, e loro continuano ancora a scherzare, a prendere tempo, mentre la gente con questo tempo sta morendo. I mercati da quanto tempo sono chiusi? I mercati sono chiusi adesso da un mese, però diciamo che sono chiusi da 14 mesi, perché sono aperti e sono chiusi, sono aperti e sono chiusi. Ormai siamo in ginocchio come categoria e siamo in ginocchio anche come morale, perché oltre alle manifestazioni che stiamo facendo vediamo che non siamo ascoltati da nessun politico attuale nelle sedie di Roma, qualcuno che si mette solo gli oppositori che a noi momentaneamente non ci possono aiutare. Però noi ora a questo punto il nostro motto è o tutti aperti o tutti chiusi, perché a questo punto non si può continuare così. Con i mercati che i sindaci a noi ci chiudono in zona rossa, alla fine la zona rossa è una zona rossa finta, perché nei paesi, nelle città, nella zona rossa poi i sindaci lasciano tutto aperto, chiudono solo i negozi di calzature e abbigliamento. E invece alla fine i mercati alimentari li fanno fare e non vanno a fare i mercati non alimentari. A questo punto ora, specialmente che è stato detto che il virus fuori viene meno contagiato, noi chiediamo subito urgente la riapertura, oppure non in zona rossa ma lockdown. I sindaci quando chiudono in zona rossa devono chiudere tutto, devono lasciare aperto solo i negozi di prima necessità. Volevo dire una cosa al Presidente della Regione. Presidente, noi facciamo sacrifici, bar, ristoranti, piscine, ambulanti, fiere, negozi, ma i casi aumentano. Allora non è la colpa nostra che siamo chiusi, la colpa sarà di qualche altra persona che rimane aperta. Vedi i tabacchini, vedi i supermercati in fila per pagare, vedi le poste, non è colpa nostra. Facci lavorare, per favore, te lo dico. Siamo all'osso. Nella zona balneare di Agrigento a San Leone, in piazzale Giglia, sono stati multati dei giovani sorpresi in gruppo in spregio alle norme contro gli assembramenti. Eugenio Cairone. La bella giornata di sole, anche se con un vento fastidioso, ieri ha invogliato moltissimi agrigentini ad una passeggiata al lido di San Leone. Al porticciolo si sono viste tante famiglie nel rispetto delle norme, cosa diversa nel solito piazzale Giglia, teatro come sempre di assembramenti. Come dire che proprio riesce difficile farsi ascoltare e che ancora esistono dei divieti che vanno assolutamente rispettati. Ma è come parlare ai sordi. Così si deve fare ricorso alle sanzioni come quelle elevate ieri nei confronti di alcune persone che, malgrado i richiami dei carabinieri, hanno continuato a restare in gruppo. Da qui la multa per tutti di 400 euro. Ma se è sempre lo stesso luogo, cioè il piazzale Giglia, a far registrare le continue violazioni, ci si chiede perché non vengano istituite delle postazioni fisse di agenti in modo da scoraggiare chi proprio non intende adeguarsi. Che serva il pugno duro, ma sul serio non ci sono dubbi. Da parte della prefettura ben vengano eventuali altre disposizioni oltre a quelle dei normali controlli che per la verità proprio nel piazzale in questione scarseggiano. Bisogna dire basta con il menefreghismo. Il bisogno di svago non autorizza certo la violazione delle norme come se nulla fosse. E non vengano a parlarci di città militarizzata solo perché si pretende, vista la situazione, una maggiore presenza dello Stato. L'inchiesta sui dati taroccati della pandemia in Sicilia è tutt'altro che chiusa, anzi dopo la nuova impostazione giuridica fissata dalla Procura del Capoluogo il caso annuncia già altri sviluppi nonostante i capi di imputazione siano passati da 36 a 7. Il pool però ha svolto nuove indagini. I dettagli nel servizio.
Allo Stato non si può escludere che le falsità emerse dalle telefonate ed oggetto di incolpazione provvisoria costituiscano solo la punta dell'iceberg di ripetute falsità che solo una certosina e laboriosa ricostruzione permetterà di far emergere. Le parole del GIP di Palermo, Cristina Lobue, fanno intendere che l'inchiesta sui dati taroccati della pandemia in Sicilia è tutt'altro che chiusa, anzi, dopo la nuova impostazione giuridica fissata dalla procura del capoluogo, il caso annuncia già altri sviluppi, nonostante i capi di incolpazione siano passati da 36 a 7. Il pool coordinato dal procuratore aggiunto Sergio De Montis ha svolto nuove indagini sentendo i funzionari dell'Istituto Superiore di Sanità. È emerso che i dati dei decessi sono ininfluenti sugli indicatori che poi determinano le zone rosse. Come ininfluenti sono anche i bollettini quotidiani diffusi a titolo informativo che non sono tecnicamente atti pubblici. Oggetto dell'inchiesta però restano le alterazioni dei dati ufficiali, quelli inseriti sui form della piattaforma della sorveglianza integrata. Il GIP sottolinea la rilevanza dei dati aggregati caricati dagli indagati sulla piattaforma dell'Istituto Superiore di Sanità ai fini delle valutazioni epidemiologiche effettuate in ambito regionale, valutazioni che possono incidere, si legge nel provvedimento, nelle determinazioni del presidente della regione relative all'istituzione delle zone rosse provinciali e o alla chiusura delle istituzioni scolastiche a livello provinciale. Appare pertanto riduttivo, oltre che errato, come più volte affermato nelle memorie difensive, affermare una mera valenza statistica e informativa dei dati aggregati presenti sulla piattaforma integrata di sorveglianza Covid-19. Nella nuova ordinanza emessa dopo la trasmissione del fascicolo da Trapani sono stati revocati comunque domiciliari ai 3 indagati e imposta solo la sospensione per 1 anno del servizio per la dirigente dell'assessorato alla salute Maria Letizia Di Liberti e per il funzionario Salvatore Cusimano. Resta indagato per falso anche l'assessore Ruggero Razza. Scrive ancora il GIP: non appaiono giustificabili le scelte di quotidiani aggiustamenti dei dati aggregati da parte degli odierni indagati, raccolti ed elaborati con tecniche e modalità rudimentali che non consentivano il rispetto del parametro della correttezza e della qualità del dato, finendo per dar luogo a dati infedeli. E infatti emerge chiaramente dalle intercettazioni, prosegue ancora il GIP, che molti dati non venivano trasmessi quotidianamente e finivano per un tempo indeterminato in una zona grigia, un quadro che il GIP definisce grave. La misura della sospensione è comunque scattata perché per il giudice c'è ancora il rischio di inquinamento probatorio. E adesso le indagini si concentrano proprio sui telefonini e i computer sequestrati. Ora il provvedimento è stato notificato dai carabinieri del NAS che hanno condotto l'inchiesta assieme ai colleghi del comando provinciale di Trapani. L'avvenuta alterazione dei dati aggregati concernenti il numero dei positivi, dei tamponi, dei ricoveri in terapia intensiva e in area medica, si legge nel provvedimento, è stata pacificamente ammessa in primo luogo dalla dottoressa Di Liberti sia nel corso dell'interrogatorio del 15 aprile scorso sia nel corso della memoria del 7 aprile, dove testualmente si legge che costei sin d'ora ammette senza alcuna riserva i fatti storici così come rappresentati nell'ordinanza. L'alterazione dei dati è stata ammessa anche dagli altri 2 indagati, il funzionario Cusimano e il tecnico informatico Emilio Madonia. Per il giudice sono certamente da ritenersi sussistenti gli indizi di colpevolezza nei confronti degli indagati. Il GIP scrive anche che l'inchiesta merita senz'altro un doveroso approfondimento investigativo per capire il perché di questa operazione di falsificazione dei dati. Le intercettazioni hanno tenuto sotto controllo un periodo che va, lo ricordiamo, da ottobre a marzo. A prescindere dalla reale finalizzazione di tali continue falsificazioni sui dati aggregati rispetto al raggiungimento di specifici obiettivi di carattere politico o economico, si legge ancora nell'ordinanza, gli atti di indagine svelano un quadro desolante in cui con assoluta superficialità e con un'approssimazione ben lontana dagli standard di professionalità richiesti per l'elaborazione di dati corretti e di qualità venivano gestiti dati tanto significativi per il monitoraggio della pandemia.
Caso Open Arms, Matteo Salvini rinviato a giudizio come aveva chiesto la Procura di Palermo, il leader della Lega accusato di rifiuto d'atti d'ufficio e sequestro di persona per non aver fatto sbarcare 147 migranti nell'agosto del 2019 quando era ministro dell'Interno, andrà a processo. La prima udienza è fissata per il 15 settembre prossimo davanti ai giudici della seconda sezione penale. C'è il servizio. Matteo Salvini verrà processato, così ha deciso il giudice Lorenzo Iannelli accogliendo la richiesta della Procura di Palermo guidata da Francesco Lovoi. Finisce con il rinvio a giudizio la terza udienza all'aula bunker del Luccerdone sul caso Open Arms che vede il leader del Carroccio accusato di rifiuto d'atti d'ufficio e sequestro di persona per non aver fatto sbarcare 147 migranti nell'agosto del 2019 quando era ministro dell'Interno. Il processo comincerà il 15 settembre prossimo davanti ai giudici della seconda sezione penale. Il reato di sequestro di persona con minori coinvolti è punito con una pena che arriva fino a 15 anni di carcere. Non ci sono gli elementi per il non luogo a procedere di Matteo Salvini, ha detto il GUP. L'udienza preliminare infatti non deve valutare se sussiste o meno la responsabilità penale dell'imputato, ma se ci sono elementi sufficienti a sostenere l'accusa in giudizio e non ci sono elementi per decidere un proscioglimento. Chiariamo per tutti perché sento che magari ci sono interpretazioni non corrispondenti poi a quello che sta succedendo. Finora quello che abbiamo avuto è un'udienza che si chiama udienza filtro, cioè un'udienza che serve soltanto a capire se si deve fare un processo. Come sapete abbiamo un'udienza filtro uguale a Catania. Qual è la differenza tra Catania e Palermo? A Catania, anche se era un'udienza filtro, si è voluto approfondire tanto. Sono stati sentiti i testimoni e c'è un grado di approfondimento che a nostro avviso può consentire una valutazione completa. Ecco, passare per sequestratore proprio no. È ridicola solo l'idea. È ridicola solo l'idea. Mi spiace per i miei figli, perché dovrò spiegargli che il papà non rischia la galera domani mattina e che settimana prossima, il sabato, a Dio piacendo, sarà al parco giochi con loro. Questo mi spiace. Poi ho agito da padre e cristianamente sopporto. Se per aver difeso il mio paese dovrò venire qualche altro mese a Palermo, colgo gli spunti positivi. Vorrà dire che darò una mano per quanto in mio potere ai palermitani a vivere in una città più a misura d'uomo. Ecco, oggi ad esempio se non ci fosse la zona rossa e l'orario di chiusura, al di là di quello che si è deciso in quest'Aula, che ha un sapore politico più che giudiziario, sarei andato volentieri a fare un passo al cimitero dei Rotoli, dove giacciono centinaia di bare per l'incapacità amministrativa di dare giustizia anche ai defunti. Commenti. L'ha scritto Palamara. L'ha scritto Palamara. Io penso che nei prossimi mesi gli italiani potranno assistere a chi interpreta la giustizia alla Palamara, ovvero sia Salvini ha ragione, però bisogna fermarlo e processarlo, e i tanti uomini di legge che invece sono realmente liberi e indipendenti. E conto di incontrare alcuni di questi sulla mia strada. Qualcuno che non abbia pregiudizi politici. Sul banco degli imputati ci dovrebbe essere, a mio avviso, qualcuno che gioca sulla pelle degli esseri umani mettendone veramente a rischio la vita. Perché se qualcuno gira non per 6 giorni del mio presunto sequestro, ma per 13 giorni per il Mediterraneo, in attesa di raccogliere altri immigrati, quando il porto spagnolo più vicino dista 2 giorni, chi è il sequestratore? Chi gioca sulla pelle di questi poveri ragazzi? E io sono contento perché al processo sono convinto emergeranno delle verità. Io ricordo a me stesso che si tratta di una nave spagnola che ha raccolto immigrati in acque libiche, in acque maltesi, ha rifiutato uno sbarco, ha rifiutato un porto in Spagna, ha rifiutato un secondo porto in Spagna e ha rifiutato perfino l'arrivo di una nave militare spagnola.
Il giudice dunque ha accolto le richieste della Procura di Palermo rappresentata dall'aggiunto Marzia Sabella e dal sostituto Geri Ferrara, che aveva centrato le accuse sul non aver concesso un porto sicuro dove attraccare alla nave di Open Arms. Dopo 3 salvataggi in mare, l'ONG spagnola nell'agosto 2019 è rimasa in attesa di un attracco per 20 giorni. Dal 14 agosto la Open Arms attese di fronte alla costa di Lampedusa. In quella data infatti il TAR del Lazio aveva sospeso il divieto di ingresso nelle acque territoriali italiane. Ciononostante l'allora ministro non concesse il porto sicuro. L'attesa si prolungò, alcuni migranti si buttarono in mare per raggiungere la costa a nuoto. A sbloccare la situazione fu la procura di Agrigento guidata da Luigi Patronaggio, che mise la nave sotto sequestro, di fatto permettendo lo sbarco. Sull'imbarcazione c'erano pure 27 migranti minori non accompagnati, per questo della vicenda si occupò pure il Tribunale della Procura dei Minori di Palermo. Crisi a Palazzo delle Aquile dopo la bocciatura prima del bilancio consolidato e poi del piano triennale delle opere pubbliche. Italia Viva esce dalla maggioranza del sindaco di Palermo. I renziani vorrebbero azzerata la giunta Orlando per seguire il modello Draghi, ma il sindaco alza gli scudi all'invito di fare entrare i rappresentanti della Lega. Vediamo. La bocciatura del programma triennale delle opere pubbliche da parte di una componente Italia Viva della maggioranza eletta nel 2017 a sostegno della mia sindacatura è stata seguita subito dopo da un comunicato nel quale Italia Viva propone l'aggiornamento alla Giunta e l'apertura alla lista Salvini. Siamo in presenza nel primo caso di un danno irresponsabile, di un atto irresponsabile. Si bloccano centinaia di milioni di investimenti per la nostra città e nel secondo caso stiamo prendendo una provocazione. Con la storia di Palermo, con il mio cammino, con la mia esperienza personale e con quello che Palermo è stata dal 2012 fino ad oggi, chiedere a me di guidare una maggioranza con la presenza della lista Salvini è evidentemente una provocazione che rispedisco al mittente ricordando che da settimane, da mesi abbiamo assistito a incredibili bocciature di provvedimenti proposti dall'amministrazione comunale, oltre che a centinaia di delibere che sono all'ordine del giorno e che non vengono esaminate. Che vada avanti. Se qualcuno ritiene che io con la mia faccia faccio un'alleanza con la lista Salvini, tradendo gli elettori e la mia personale esperienza e storia, evidentemente ha sbagliato strada e sarà destinato a fare una strada diversa dalla mia. Il sindaco Orlando dice che non andrebbe mai a governare questa città insieme alla Lega di Matteo Salvini, ma siamo noi che non faremmo mai questo torto ai palermitani. Non andremmo mai al governo con chi questa città l'ha praticamente distrutta. Ci sono 850 buone ragioni per non andare al governo con il sindaco Orlando e sono le salme al deposito al cimitero dei rotoli che ci hanno fatto diventare una vergogna nazionale. Ci sono delle strade piene di buche che da 1 anno e mezzo non ricevono manutenzione ordinaria e straordinaria. Ci sono dei ponti traballanti sui quali ancora non si è capito cosa stia facendo l'amministrazione. C'è una città sporca con la differenziata ai minimi storici e c'è una città piena di traffico dove nessuno ha saputo fare un vero piano per evitare che Palermo fosse la città più trafficata d'Italia. Ecco, queste sono alcune delle ragioni per le quali mai e poi mai noi che amiamo Palermo andremmo al governo col sindaco Leoluca Orlando, che deve diventare presto solo un brutto ricordo per questa città. Blitz dei carabinieri a Raffadali ha arrestato un uomo sorpreso in possesso di un arsenale di armi e droga nella sua abitazione di campagna. Arturo Cantella. Conferenza stampa stamani da parte dei carabinieri della compagnia di Agrigento, tenuta dal capitano Marco La Rovere e del maresciallo della tenenza di Raffadali Armando Manzo, per comunicare un importante ritrovamento avvenuto nelle campagne di Raffadali. Infatti è stato scoperto un arsenale e arrestato un muratore di 33 anni, gravato anche dal divieto assoluto di porto d'armi. Le armi sono state rinvenute all'interno di un magazzino adiacente all'abitazione e ha permesso di rinvenire ben 8 pistole e 3 fucili, mentre nella camera da letto scoperte anche delle cartucce. Alcune delle armi scoperte avevano anche la matricola Brasa, una delle pistole rinvenute aveva addirittura 2 colpi in canna e sono stati ritrovati anche dei bossoli esplosi e della polvere da sparo. Alcuni li trovavano occultati in un sacco, altre ancora erano invece nascoste in una cassapanca. I militari dell'arma hanno anche rinvenuto
dell'hashish, circa 60 grammi, suddivise in 13 dosi pronte per essere spacciate. L'uomo è stato posto agli arresti domiciliari in attesa dell'udienza di convalida che si celebrerà questa mattina ad Agrigento. L'inchiesta è stata coordinata dal sostituto procuratore della Repubblica Sara Varazzi. Sabato scorso abbiamo eseguito un'operazione di iniziativa finalizzata al controllo sulle armi a carico di un soggetto già colpito dal provvedimento di divieto di detenzione armi nell'anno del 2007. Abbiamo eseguito una prima perquisizione presso la sua abitazione e nel magazzino sotto casa, in un locale adibito d'ufficio, abbiamo iniziato a rinvenire le prime armi e munizioni. Avendo rinvenuto ciò, abbiamo esteso la perquisizione anche alla sua abitazione e a un magazzino vicino adibito a deposito dei materiali, dove abbiamo rinvenuto altre armi e munizioni, nonché la sostanza stupefacente, e successivamente ci siamo spostati nella sua abitazione di campagna. In questa abitazione, nella stalla dove accudiva degli animali, abbiamo rinvenuto ulteriori armi e munizioni celate in una cassapanca di legno e in altri mobili lì sparsi. Avendo rinvenuto ciò, abbiamo proceduto all'arresto del soggetto e su disposizione del sostituto procuratore, dottoressa Varazzi, l'abbiamo posto ai domiciliari in attesa della convalida dell'arresto. Sulla droga qualcosa in particolare? Allora, la droga era occultata in un sacco unitamente alle armi, messa in un fusto di latta. Era già suddivisa in dosi, erano 13 dosi già avvolte nel cellophane, le più pesanti erano dei pezzi da 25 grammi, mentre le altre si aggiravano dai 0,5 grammi fino a 1,5 grammi. Ma cos'era, marijuana? Era hashish. Da cosa nascono le indagini? Le indagini nascono da normali controlli di iniziativa che la stazione fa sul territorio e in questo particolare caso di un soggetto già colpito da un provvedimento di divieto di detenzione armi. La provenienza delle armi al momento non si può definire in quanto non risultano censite. 2 delle armi sequestrate hanno pure la matricola a brasa e sono state modificate nel loro funzionamento per aumentarne la potenza. Quindi saranno eseguiti ulteriori accertamenti, sicuramente tramite i RIS di Messina, a cui ci affideremo, per verificarne la provenienza e se sono state utilizzate in altri eventi criminosi. Le munizioni sono quelle che vedete, sono di diverso calibro e sono anche di armi che non abbiamo rinvenuto a carico del soggetto. Anche polvere da sparo? Anche polvere da sparo contenuta in un barattolino, circa 40 grammi. Un uomo di 60 anni, Carmelo Gagliano, è scomparso da Cianciana. Da ieri mattina sono scattate le ricerche tanto all'interno del centro abitato quanto nelle campagne. A denunciare la scomparsa è stata la cugina. Ha informato i carabinieri che l'uomo soffre di disturbi psicologici, è uscito dalla sua abitazione per recarsi nella casa di campagna, ma non si hanno avuto più sue notizie. È stato avviato il piano provinciale di ricerche persone scomparse, coordinato dalla prefettura di Agrigento. In campo diverse squadre, dei vigili del fuoco, forze dell'ordine e protezione civile con l'ausilio di un'unità cinofila e anche l'uso di droni. Al momento nessuna traccia utile dell'uomo. Andiamo in Gran Bretagna al funerale del principe Filippo. Nel rispetto del distanziamento Covid, i 30 familiari e amici presenti, con la regina da sola più vicina di tutti all'altare. Eugenio Cairone. Stesse regole dei comuni mortali. La scomparsa del principe Filippo e la solitudine della regina, accompagnata dall'angoscia, sono l'emblema del triste momento che unisce nel dolore le migliaia di famiglie di tutto il mondo alla famiglia reale. C'è una immagine della regina Elisabetta ai funerali del marito che ha fatto il giro del mondo. Quella immagine ci ricorda che la pandemia non fa distinzioni, che la morte in tempo di Covid costringe tutti alla solitudine assoluta, senza abbracci e strette di mano, con l'estremo saluto negato dalle circostanze. Ai funerali del principe Filippo erano 30 le persone ammesse alla funzione, perché in Inghilterra possono partecipare ai funerali solo in 30, scelti tra i familiari, con l'eccezione di qualche amico. Un addio intimo dunque, nel pieno rispetto delle regole sul distanziamento e il rispetto dei divieti di assembramento, regole che valgono per tutti. Era stato il vescovo di Bolzano qualche anno fa
a ribadire che davanti alla morte nessuno può appellarsi a titoli e onori. Una sacrosanta verità sancita dal Covid, con il morire in solitudine, senza alcuna differenza. Adesso c'è la pubblicità, tra poco vi aspetto. Il riconoscimento del figlio naturale deve essere negato al padre violento. Lo ha chiesto in adesione al ricorso presentato dall'avvocato Arnaldo Faro, il procuratore generale alla Corte di Cassazione. Il servizio del nostro direttore Arturo Cantella. Il procuratore generale presso la Corte di Cassazione, in adesione al ricorso presentato dall'avvocato agrigentino Arnaldo Faro, nell'interesse della minore MV, intervenendo con una propria memoria difensiva depositata il 26 marzo scorso, ha chiesto alla Suprema Corte l'annullamento della sentenza della Corte d'Appello di Venezia che ha consentito il riconoscimento filiale al padre biologico della piccola MV, che si era reso responsabile di atti violenti contro i prossimi familiari. Dopo la nascita della bambina, il padre MAH, di origine egiziana, consenso che era stato recisamente negato e opposto dalla madre FV, oriunda di Raffadali, in considerazione delle condotte violente dal medesimo attuate nei confronti della stessa, avendola anche voluta indurre all'aborto. In particolare, il padre, dopo la nascita della minore, aveva programmato di impartire alla piccola un'educazione religiosa integralista, secondo i rigidi canoni comportamentali, in contrasto con contesto socioculturale di riferimento della minore stessa, manifestando anche l'intento di volerla condurre nel suo paese d'origine per affidarla alla propria madre. In particolare il procuratore generale ha censurato la sentenza della Corte di Venezia, che non aveva provveduto ad applicare il principio di derivazione sovranazionale secondo la Carta dei diritti fondamentali dell'Unione Europea, proclamata a Nizza il 7/12/2000, adottata poi a Strasburgo. In proposito di tale interesse, l'avvocato Arnaldo Faro, investendo della tutela della minore la Corte di Cassazione, ha lamentato che i giudici di merito, nel valutare l'interesse concreto della minore MV, si erano posti in contrasto con la Convenzione del Consiglio d'Europa sulla prevenzione e lotta contro la violenza domestica. In sintonia con tale principio, il procuratore generale presso la Corte di Cassazione, indice della legalità e della corretta applicazione della legge nazionale e sovranazionale, ha chiesto l'accoglimento del ricorso dell'avvocato agrigentino Arnaldo Faro, rilevando anche che dovrà essere compito dei giudici di merito su compulsazione del PM Affari Civili compulsare tutti gli accertamenti necessari per rilevare le emergenze penali a carico del padre della minore, anche secondo le linee guida del Consiglio Superiore della Magistratura, per la trattazione dei procedimenti nell'ambito dei quali si discuta di violenza di genere o domestica. La Corte di Cassazione, sezione prima, deciderà la questione all'imminente udienza del prossimo 19 aprile. I pescatori di Mazara del Vallo, detenuti a Bengasi per 4 mesi, chiedono 1 milione a testa come risarcimento danni. C'è il servizio. È un tunisino che sta parlando con la sorella, che ha detto siamo stati liberati. La dichiarazione che è stata siamo liberi, siamo a bordo. Siamo liberi, siamo a bordo, vita, ti aspetto! Un risarcimento danni che varrebbe 1 milione di euro per ognuno dei 18 pescatori di Mazara del Vallo bloccati a Bengasi per 108 giorni è la richiesta che hanno avanzato nei confronti del governo libico i marittimi, 8 italiani, 6 tunisini, 2 indonesiani e 2 senegalesi, rimasti per circa 4 mesi in prigione in seguito al sequestro avvenuto il 1 settembre scorso dei 2 motopesca mazzaresi Medinea e Antartide in acque internazionali a circa 35 miglia dalle coste libiche. L'istanza è contenuta in una lettera firmata dagli stessi componenti degli equipaggi ed inviata alla Libia per conoscenza anche al governo italiano, all'Unione Europea e alle Nazioni Unite. Abbiamo patito le pene dell'inferno, hanno scritto. Le guardie non perdevano occasione per sparare in aria. Oggi tutti noi scontiamo le conseguenze psicofisiche di quei giorni insieme ai nostri familiari e pretendiamo un'indagine decisa da parte di tutti voi affinché tali eventi non abbiano più a verificarsi. A sostenere la richiesta dei 18 pescatori sono i sindacalisti Tommaso Macaddino, Uila Pesca e Giovanni Di Dia, Fly CGL,
che affermano sulla vicenda è calato il silenzio, ancor più inquietante per il fatto che nell'agenda dei recenti colloqui fra il governo italiano e il nuovo governo libico non è stata affrontata la questione della sicurezza dei nostri pescatori davanti alla Libia. Eppure le vicende dei pescherecci non si limitano al solo, se così si può dire, sequestro per mano dei libici. Era solo il 20 gennaio scorso, infatti, quando la Capitaneria contestava all'Antartide di non aver comunicato 3 giorni del fermo biologico del 2019, mesi di ansia e pena per il peschereccio sequestrato, le richieste di aiuto, le manifestazioni a Roma per chiedere la liberazione dei marinai, poi la gioia della liberazione, gli applausi, le telefonate, le pacche sulle spalle dei politici, le riunioni con il vescovo, il sindaco, le promesse dei ministri di andarli a trovare, poi la beffa. Leonardo Gansitano, l'armatore dell'Antartide, riceveva infatti dalla Capitaneria una multa di oltre 2.000 euro su 12 giorni di fermo biologico effettuati nel 2019, ne avrebbe comunicati 9. Nel verbale di 4 pagine notificato dalla Capitaneria si leggeva che la società Futura SRL aveva presentato la richiesta di accesso ai contributi per aver effettuato l'arresto temporaneo obbligatorio per il 2019. Nell'ambito dell'istruttoria conclusa il 14 gennaio scorso fu però accertato che l'unità di pesca non avrebbe completato per il 2019 le giornate di arresto temporaneo obbligatorio aggiuntivo, ed era dicembre ancora 2020 quando le cronache riportavano questo titolo: sono stati liberati i pescatori di Mazara del Vallo dopo 107 giorni di prigionia in Libia. A dare la notizia erano stati il presidente del Consiglio Giuseppe Conte e il ministro degli esteri Luigi Di Maio, che volarono in Libia per il passo decisivo che avrebbe poi reso la libertà ai 18 pescatori chiusi in cella dal 1 settembre. E Mazara del Vallo intanto piangeva lacrime di felicità. I familiari erano radunati per ritornare in autobus a Roma e continuare la loro protesta sotto Palazzo Montecitorio con la promessa che avrebbero passato lì il Natale. La liberazione invece avvenne una settimana prima delle feste, come avevano auspicato in molti, tra tutti Rosetta Ingargiola, vero timoniere della protesta, che fino alla fine ha chiesto un intervento concreto ed immediato a Conte e Di Maio, chiedendo la liberazione come regalo di Natale. Siamo stanchi, stanchissime veramente. Abbiamo sofferto tanto a pensare ai nostri figli e tutti i pescatori. Aspettiamo a braccia aperte, come ci siamo abbracciati tutti, dobbiamo abbracciare i nostri pescatori, specialmente a mio figlio. Ad esultare fu anche il sindaco di Mazara, Salvatore Quinci. Oggi la richiesta è ingente, sì, ma per molti assolutamente dovuta. Siamo adesso alla pagina sportiva, partiamo dal calcio. Eccellenza per l'Acragas, altra domenica amara, Gigante sconfitto a San Cataldo. Vediamo. Amara sconfitta per l'Acragas, che al Valentino Mazzola alza bandiera bianca dinanzi a una San Cataldese arrampante sin dai primi minuti di gioco. La gara si sblocca al 30° grazie a Tuccio. Poi, prima della fine dei primi 45 minuti, raggiunge il raddoppio con Veneroso. Nel secondo tempo triplica Torregrossa dagli 11 metri, un punto dopo 2 gare, e domenica prossima arriverà all'Esseneto la Nissa. Le sconfitte fanno parte del gioco, ma personalmente ti dico che non mi deprimo affatto, perché comunque così come non mi sono esaltato nella prima parte della stagione, dove ok, adesso non vale più, ma hai fatto 4 vittorie di fila, un pareggio, quindi non mi ero per nulla esaltato, quindi figurati se mi deprimo per una sconfitta dove alla vigilia non ci sta un risultato così, perché non ci sta. Poi bisogna vedere come viene. Se viene perché per demeriti tuoi, allora c'è un attimino da soffermarsi su quelle che sono le dinamiche e tutto quello che è successo, quindi lavorare sugli errori e tutto quanto. Perché noi in realtà oggi abbiamo regalato un tempo, ma sotto tutti gli aspetti, arrivavamo sempre secondi, i reparti erano distaccati, quindi non era, sono cose che non dovrebbero accadere a una squadra che comunque lotta per un obiettivo importante.
Ok, c'è da dire sempre la solita minestrina, però non possiamo nasconderci dietro a queste cose qua, quindi adesso bisogna prendersi veramente le responsabilità, capire realmente per chi stai giocando e quindi davanti a tutto devi mettere il cuore, senza cuore purtroppo non si può giocare a calcio, lo avevo sottolineato nella partita precedente, purtroppo oggi il primo tempo è successo questo, il secondo tempo, al momento in cui paradossalmente la stavi riaprendo, ti viene annullato un gol e poi mi sembra dopo un'azione, 2 azioni così, pigli pure il calcio di rigore sempre su una disattenzione e allora lì diventa difficile e complicato. Quindi io ripeto, io sono sereno anche perché oggi che è bello vedere l'entusiasmo di tutta la gente che era qui allo stadio, come se oggi fosse finito il campionato, ma non è così, cioè, il campionato non è finito, anzi il campionato inizierà a giugno, quindi, ma non lo voglio mettere come alibi perché non sono la persona che si nasconde dietro gli alibi o dietro un dito, però realmente dico che quello che penso è quello che è poi in realtà, quindi ok, adesso bisogna lavorare, sacrificarsi, fare sacrifici, poi si tirano le somme alla fine, però l'importante è che se ancora qualcuno non ha capito, la maglia dell'Agragas è pesante, quindi va onorata a prescindere da tutto e va onorata per 100 minuti, non 90 minuti. La partita è stata arbitrata da Andrea Palmieri di Brindisi con gli assistenti Antonio Alessio Di Paolo e Giulio Sorace di Catania. Le reti al 30° Tuccio, al 42° Veronese, al 59° un rigore di Torregrossa. Basket, la Fortitudo interrompe la scia di 15 vittorie consecutive e si arrende a Piacenza, una partita che ha lasciato l'amaro in bocca ai biancazzurri ma è iniziata con un abbraccio tra i 2 allenatori Campanella e Catalani, rivali sul campo ma amici nella vita. Il big match della B va alla squadra di coach Campanella, la partita termina con il punteggio 73-63. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale, grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi, a presto.